Ciao mi trovo in un cortile, e sto con Jack Fatal Snake, e mi trovo in un cortile, e mi trovo in un cortile, mi trovo in un cortile, dove c'è tanta erba e alberi. Il palo è giallo, e Jack è scemo, e Fatal Snake è bravo, e io sono pro. Il palo è giallo, e io sono pro.